Vieni a prendere, vieni a prendere Dopo lo voglio però assolutamente Mi cartiglia, mio zio, per me Mi scarretti Vieni a casa, non dormi io Non mi flesciare però, avevo noto Sì Vieni a casa, non mi prendi altro Puttadio Grazie Grande Grazie Amore è colpa mia, che sono da me? Io te l'ho detto, vuoi provare? Mi caricargate i video che vengono venuti Mi staranno attento Vieni a questa roba che puoi stare minita, li giuro Vieni a casa Ragazzi è stato bello Ciao SalVIDIA ma fai entrare vai tranquillo se ti prendi fino alla fine